5, 4, 3, 2, 1, vai! 500 Destra 3 In sinistra 3 apre Per accenno destro 50 E destra 1, lunga lunga piena Stai a sinistra E Shikang entra a sinistra Bravo 150 Sinistra 5 In destra 4 apre 150 Destra 2, piena lascia 150 Destra 3 apre 200 Shikang Entra a sinistra 500 Sinistra 2 Per destra 2 Per sinistra 2 Apre 500 500 Shikang entra a sinistra 500 100 Al rosso Destra 5 Destra 5 Chiude 100 In sinistra 5 In sinistra 5 vai 100 Shikang tripla Entra a sinistra 150 150 150 100 Destra 2 Subito Sinistra 5 Destra 5 Stretta 3 Stretta 3 Destra 1 Lunga lunga piena E stai a sinistra Shikan Entra a sinistra 150 Sinistra 5 In destra 4 apre 150 Destra 2 piena lascia 150 Destra 3 apre 200 Shikan Entra a sinistra 500 Sinistra 2 Sinistra 2 Per Destra 2 Per sinistra 2 apre 500 Shikan Entra a sinistra 500 100 Al rosso Destra 5 In sinistra 4 apre In destra 3 tieni Shikan Entra a destra 100 Stai a sinistra Destra 5 Chiude Chiude In sinistra 5 vai 100 Shikan tripla Entra a sinistra 150 150 Destra 2 Subito Sinistra 5 In destra 5 Lascia 100 Shikan Stretta Entra a sinistra 500 500 Destra 3 In sinistra 3 apre Per accenno Per accenno Destro 50 Destra 1 Lunga lunga Pina E stai a sinistra Shikan Entra a sinistra 150 Sinistra 5 In destra 4 apre 150 150 Destra 2 Piena Lascia 150 E destra 3 Apre 200 Shikan Entra a sinistra 500 500 Sinistra 2 Per destra 2 Per sinistra 2 Per sinistra 2 apre 500 Per sinistra 2 apre Shikan Entra a sinistra 500 Ci abbiamo poi 208 dietro 500 Se non ti passa Va bene Arrosso a destra 5 Arriva In sinistra 2 apre In destra 3 Tieni Shikan Entra a destra 100 100 Stai a sinistra 100 Destra 5 Chiude In sinistra 5 Vai 100 Stai fuori eh Fuori fuori Bravo Shikan tripla Entra a sinistra 150 150 E destra 2 Subito a sinistra 5 In destra 5 In destra 5 Lascia 100 Shikan Stretta Entra a sinistra 500 100 Destra 3 In sinistra 3 apre Per accenno destro 50 E destra 1 lunga lunga piena Stai a sinistra Stai a sinistra Shikan Entra a sinistra 150 Sinistra 5 In destra 4 apre In destra 4 apre In destra 2 piena lascia 150 In destra 3 apre In destra 3 apre 200 Shikan Entra a sinistra 500 Sinistra 2 Per destra 2 Per destra 2 Per destra 2 Per destra 2 apre 500 Per destra 2 apre E Shikan E Shikan Entra a sinistra 500 500 Al rosso Al rosso Al rosso Destra 5 Destra 5 In sinistra 4 apre In destra 3 tieni E Shikan E Shikan E Shikan Entra a destra Dobbiamo uscire 100 Stai a sinistra A destra 5 Chiude In sinistra 5 Stai a destra Ora esci 100 Su fine 14 26 . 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.